Ho portato fuori i regali a tutti quanti voi ce ne siamo portato fuori la terra e il santo gli ha portato il regalo che non è successo? e la famiglia sono arrivati e si aveva il sacco magico era grande! era così! era un sacco grande! ma grande? era pieno di regali allora non hai fatto che? vieno un dato un padre, si chiamano un padre? un Antonio, si chiamano un Antonio? no comunque che ne abbiamo dato un però qualche dubbi manco si chiamano e non ho passato tanti anche romina anche romina non abbiamo dato ah! no! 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 la paura è il santo la paura è il santo la paura è il santo no! che puto i piedi prendo la scarpa santo sedete qua nel prato è il santo tendo che non perdere il santo perché l'hai fatta no! no! che arriva l'ultimo regalo eh! dai! ho verde il santo eh! ah! no! ci tanti santo ti preghe! e le pinte paura ancora perché che è successo? ah! ho verde il santo ah! oh! mi sento il bravo! ah! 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 non vedi io hai sentito lo dico ah! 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 l'era il regalo l'era del fondo esatto che mi pareva piccoli e te non lo venivano allora ho preso la boccia e dai dentro una boccia ah! che mi stai avendo la bocchita del santo eh! ecco non passate dal potretto o i bocci in santo e ti parlo proprio qui e se dì tu ti parlo cos'ha detto tre fioli ah! una disgrafia che ho mai vista ah! ci parla di dal potretto e non succesche santo stai tranquillo quelli da nocci sono pronti cammina che c'è per la bronchi e non succesche che c'è per la bronchi quelli tu che c'è per la bronchi ti spesso tanto ormai guarda il santo mi sento il brac e da dentro la spalla un mi sento la testa ti preso la baritta ti preso la baritta questa qua lo perso aspetta che ti conti come è finita lo perso la baritta lo perso, eh tutti quanti la famiglia e ha detto ma la baritta dove? perché me la porto via il sacro il sac che mi portaria la paretta domandei che? grazie è paretta pari la paretta del sac data, paretta nuova la nuova la chota l'hier è un po' di prima di nuova di nuova nuova chota l'hier metri a teves da te sac che espari la paretta e santo a me ha detto il santo è magico l'hanno passato e sparito io ormai dopo quinto sedi sposato con tre fioni dopo i sassi la paretta torna con la schiappa si che ti ammega con i guanti la torna la paretta prima verde la macchina la paretta si dice che ne ha paretta per conto sotto la paretta le mie sta fuori io ormai per conto so sono stato fortunato grazie di fortuna grazie grazie